Signori, la massima del giorno è fondo bagnato, biker gasato, oh yeah! Eccoci in salita verso il Monte Gioco, dopo una pioggia torrenziale dei giorni scorsi, lungo una salita tecnica bagnatissima, qui non bisogna mollare, bisogna mantenere una pedalata tonda. Deviazione causa lavori e poi arrivati là giriamo giù verso l'epreno, bello, giro da manuale per l'inverno questo. Eccoci sulla cima del mondo, no è proprio a cima, sotto il Monte Gioco, nell'area panoramica, favoloso. Ciao caro, ciao, ma come fa ad andarci così veloce, ciao, ciao, no il pezzo tecnico è dopo. Grande! Oh! Con un altro tratto tecnico. Cavoli ce l'ha fatta. Quello che abbiamo fatto noi l'altra volta, bagnato. Come fai? Eccomi. Guarda, che bello. Merengina a base di fichi secchi. Di qui? Questa io non l'ho mai fatta, eh. No? No, prima volta. E arriviamo all'epreno? Sì. Bello. Furca. Mi ha già seminato. Oh! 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 Aiuto! Sono arrivato un po' veloce, lì nella curva, non sapevo che era stretta, mi incarto dentro. No, è bella, dai. Ho fatto un paio di volte. Uno. Come la guida. Urco! Ma che roba! Sono di foto, eh. Ti foti? Ecco, ho cambiato mezzo, eh. Uh! Ci piacciono i scimoli, però, eh. Urcala, eccolo lì. Allora, anch'io. Eh, io più piccolo, però. Il volto della sofferenza. Ah, ma ho capito. Hai visto dove siamo? Inizia la discesa. Avete sentito tutti che poco fa ha detto che era finita la salita, eh. Ecco la discesa della Val Cumina. Fatta col bagnato. Perché non siamo contenti, se no. Eccolo lì in fondo. Eccolo! Sinistra? Vedo ci sono giù dei segni. Eh, non tiene, eh. Uh! Oh! Non tiene! È un po' umido, eh. Io ho giocato un bel jolly, eh. Non riuscivo a rallentarmi neanche a piedi. Ecco la scassata, eh. Bestia! Wow! Oh! Ti passo a malapena, eh! Oh! Incredibile! È un filmiciattolo! Fino all'ultimo pezzo. Oh! È tutto scalinato. Fino all'ultimo metro proprio. Ah, siamo ad Ambria! Buona, dai, qui ci salutiamo, allora. All'ultimo metro, dai, qui ci salutiamo, è un filmico, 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 è un filmico.